Buongiorno dottore Il prossimo Buongiorno dottore, ho un terribile mal di denti Capisco, non muoverti Con questa dovrei riuscirci Eccolo qui, fatto La prossima volta che mangi un lecca lecca Ricorda di non sgranocchiare il bastoncino Grazie dottore Il prossimo Buongiorno dottore, mi fa male il naso Eh sì, in effetti è tappato Soffia, soffia più forte che puoi Ancora, ancora Ecco fatto La prossima volta cerca di non mangiare il chewing gum con la provoci Grazie dottore Il prossimo Buongiorno dottore, ho mal di pancia Diamo un'occhiata Apri bene la bocca Caspita Cosa succede là dentro? Ehi ma Aiuto Buongiorno dottore, ho mal di pancia Il prossimo Il prossimo